Mirna Carlet, presidente del Circolo della Cultura e delle Arti, questa sera a Pordenone insieme a Brunella Schisa, giornalista e scrittrice, per presentare il suo ultimo romanzo La scelta di Giulia. È un momento importante, siamo alla fine dell'anno, anche per il bilancio dell'attività del Circolo, vero Presidente? Sì, sicuramente è un momento importante per me che sono al primo anno di presidenza, ma penso soprattutto per il Circolo, perché nonostante i tempi piuttosto difficili, perché lo sappiamo tutti, il Circolo è riuscito a mantenere un livello culturale che io reputo di alto spessore. Abbiamo avuto la fortuna di ospitare autori di notevole livello e devo dire che ogni volta che le case editrici vengono contattate proprio per chiedere un autore, quando si parla di Pordenone sono subito pronte ad accogliere la nostra richiesta. Pordenone ormai ha fama di città della cultura, quindi noi siamo entrati in questo giro, di privilegio per presentare autori e titoli di un certo prestigio. Il Circolo ha presentato fino ad oggi 10 libri. Ritengo che non sia cosa da poco. Abbiamo avuto ospiti illustri quali Melania Mazzucco, Antonio Caprarica, Marco Polillo, Armando Torno e non da ultima Brunella Schisa, che questa sera sarà qui per il suo romanzo che da chi l'ha già letto è stato molto apprezzato. Quindi credo concludiamo veramente in bellezza.